E' Brooklyn Gillard Ma lui, è quello che trova un bagno un'altra volta Eh si, è quello che... Dove si è copiato con il mio? Si Ah come lo bloccano? Eh per forti, amore E' un buon bambino! Bellissimo Brooklyn Amore Oh god Se qualcuno ha bisogno di un cuore Si Non si non ha bisogno di un cuore Mwaw Sì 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 Sì